Come è noto agli addetti ai lavori, la paternità dell'amministrazione comunale di Favara, targata Anna Alba, è dell'onorevole Giovanni Di Caro, che già prima di diventare deputato all'Ars ha creduto al Movimento 5 Stelle e nel 2016 ha voluto la candidatura dell'attuale prima cittadina. È stato lui il fondatore, l'ideologo e il realizzatore del successo di quell'operazione. Sono trascorsi 2 anni e mezzo e adesso l'onorevole Di Caro, sostengono gli operatori politici favaresi Michele Montalbano e Giuseppe Lentini, dovrebbe chiedere scusa alla città. L'onorevole Di Caro, contestatore delle passate amministrazioni, paladino della legalità e dell'abolizione del gettone di presenza, scrivono Montalbano e Lentini, chiede scusa per avere pensato, elaborato e donato alla città questa sindaca e questi amministratori incapaci e inetti. Tra personalismi, favoritismi, clientelismi familiari e stipendifici interni alla Giunta e al Consiglio Comunale, Di Caro e Alba vengono additati come figli della stessa politica, responsabili del disastro cittadino. Nel 2016 hanno vinto insieme, poi si disconoscono a vicenda. Poco importa che il danno è servito, precisano Montalbano e Lentini. Di Caro chiede scusa pubblicamente e, visto che si è disancorato dalla sua sindaca, abbia il coraggio di ammettere il fallimento del Movimento 5 Stelle, un movimento incapace di amministrare, rancoroso e incompetente. Tra le criticità delle quali Di Caro dovrebbe chiedere scusa ci sono la proposta della sua amministrazione relativa alla stabilizzazione di soli 49 precari, esclusi tutti gli altri, la chiusura della piscina comunale, l'illuminazione pubblica, il costo esorbitante della raccolta e smaltimento dei rifiuti, il mancato pagamento dei debiti pregressi del dissesto, la disastrata viabilità cittadina. Poi se a tempo, affermano Montalbano e Lentini, oltre alle scuse intervenga e ci faccia sapere la sua idea di città.